buongiorno a tutti bentornati su tassi senza senso anche quest'oggi puntualissimi 14 30 un nuovo video una nuova canzone un nuovo testo delle arance secche non le voglio assolutamente vedere quelle arance secche lì guarda o me le dai candite altrimenti non ci sto qua abbiamo un panozzo qui abbiamo una persona con degli specchi qua abbiamo una bandiera qua abbiamo uno un uccellino che dice qualcosa bravo uccellino allora caro uccellino da cantare in spiaggia cioè tesi senza senso prova a cantare in spiaggia voglio vedere se non ti cacciano a pedate però non ho ancora provato proverò l'anno prossimo estate prossimo magari proverò vediamo un po di cambiare questo titolo e visto che abbiamo un uccellino vediamo se mi esce una roba con un uccellino da qualche parte ovviamente no ti pare che mi esca un uccellino domani verde menta gli lo incoerente lisina e sia quello che sia un composto chimico piano in là il salato salsicci salato salsicciotto però sto facendo il salato salsicciotto cambiamo subito lo sfondo non troverò mai un salato salsicciotto o almeno so che c'è da qualche parte una qualche foto di colazione all'inglese ma è ovvio che nel momento in cui tu cerchi le cose o speri che il generatore ti dia una mano non te la dà una mano potrebbe essere tutto così facile ma perché perché dai salsicciotto le salato salsicciotto allora mettiamo invece di un salsicciotto delle pere allora però il me lo dai ti le gli e con lei ti le gli e dopo gli altro tardi fuori però lo dite e questa però sei maledetto però il salato salsicciotto o ingrato travolgente il canon sedere biutoso biutoso lo palo bonoli sopporre triste stridula leppa molto rosso ragosta oggi hp formare unire il salato salsicciotto all hp riproduce interessante qualche cosa tale riazzo costruire restringere riso di or diversa laurea s il salato salsicciotto biutoso che cos'è allora il canon no il il sedere biutoso che c'è anche un altro punto sedere ingrato travolgente il il sedere no non posso il arca vacca allora facciamo che azzeriamo sostantivo il poeta rabbioso biutoso lo pa ma ammazza sto poeta lo no palo bonolis lo nasello opporre triste stridula leppa molto rosso ragosta oggi hp formare unire il salato sul salsicciotto qualche cosa tale riazzo costruire stringere riso di or diversa questo la laurea o capi montacarichi stila tizio stila tizio metilisobutirato amaro verna cardinale dj nitrito ipotassio gigi d'alessio tag ragbi murena e cru fondo bruno mettiamo a carciofi s potrebbe essere un carciofi o mettiamo un un aggettivo opposto attraente truccato narcotizzato appetibile usato è buono usato sostantivo usato erbivendolo sproloquio prima ricin usato brombol con con usato il salato salsicciotto interessante aggiungiamo una strofa scegliamo la base dai questa roba qua non mi viene in mente niente qua siamo messi non parte intanto quindi facciamo un blues dal titolo il salato salsicciotto ingrato travolgente il poeta rabbioso mille buono se l'oppore triste ACT istridoli mask rossuari gözda oggi HP HP Formare Unire HP Il salato Salsicciotto Il salato Salsicciotto Qualche cosa D'alleriazzo Costruire Stringere il riso Dior Dior Diversa Usato Cono Il salato Salsicciotto Il salato Salsicciotto Il salato Salsicciotto Rosato Rappresentare Eco Lasciare tardi Lotta qualcuno Pesce Luna Stupido Rosso Castagno Ma Non sostenere Essi Bigelito Essi Dos Pesce Salsicca Salsicciotto Amplio Salat Samu Odoo Ol chicken Man 안 ぃ Grazie a tutti.